Il pallone di Balak Il primo gol con la maglia della Juve di Dujan Vlaovic, 12.45, Juventus 1, 0-0 Gerardo Moreno, molto importante, Cochrane e anche Ruben Pigna Fanno lupi davanti a cercare Vlaovic Vlaovic, il primo pallone del Socefus Vlaovic, Vlaovic, alla prima palla in Champions La Juventus è in vantaggio, 35 secondi, siamo avanti noi Ha toccato un pallone questo fenomeno, il Champions League Al centro, sbaglia il passaggio all'Empoli Attenzione a quadrato, va la Juventus per il 2-1 Quadrato, quadrato, punto alla porta Va Juan, quadrato, quadrato dentro per Vlaovic Vlaovic, Vlaovic La Juventus è in vantaggio È una sentenza, Dujan Vlaovic Quarantasettesimo minuto Segna sempre Segna sempre 2-1 Poi sterza, c'è Pellegrini Invece no, la palla centrale per Artur Intelligente Artur verso Quadrato Quadrato nuovamente per Morata Si ristede molto bene la Juventus Valvaro, Morata, Morata Morata dentro per Vlaovic Vlaovic Dujan Vlaovic È un mostro Fa sotto la curva A prendersi l'abbraccio Dei tifosi Che già lo adorano 3-1 per la Juve La posizione di corsa De Sciglio Poi Danilo si fa vedere la limite dell'area di rigore Passaggio per De Sciglio De Sciglio La schiacciata di Dujan Vlaovic Il raddoppio della Juve Al minuto numero 29 Con il numero 7 Quadrato Quadrato Bella palla questa Ferra di Balla Di Balla punta la palla dentro per Vlaovic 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 La palla in rete Dujan Vlaovic La Juventus è in vantaggio Eccolo qui Eccolo qui Il call di Dujan Vlaovic Al terzo pallone buono Nel giro di Dijan Porta 2-1 A 15 dal termine Ribaltiamo noi La partita Con Dujan Vlaovic Bernardeschi Siamo 7 nell'area di rigore del Polonia Cross di Bernardeschi Testa di Rabiot in appoggio Poi rovesciata Gol La Juve in gol Vlaovic Sottoporta Arriva Esbucalvaro Morata Che ha cambiato la partita Con il suo ingresso Bernardeschi Con il petto per Di Balla Di Balla Lasso terra Dezzere Balla Juventus Con Vlaovic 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 Il dribbling Vlaovic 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 La Juventus è in vantaggio Ha segnato Dujan Vlaovic Fa esplodere Ancora la curva della Juventus In due minuti In due minuti Dujan Vlaovic 2-1 La Juve in gol Con Dujan Vlaovic Dujan Vlaovic